George adorava i mirtilli e i migliori mirtilli dei dintorni venivano dalla fattoria dei Rankins. Sono per te, George. Piano! E la signora Rankins dov'è? Oh, immagino che sia dietro al fienile col suo pallone. Pallone. La giornata si faceva interessante. Ciao! Bel pallone, eh? Bill stava scherzando? Non c'era nessun pallone. Oh, siete arrivati giusto in tempo. Vogliamo aiutare la signora Rankins a gonfiare il pallone? A gonfiare il pallone. Ma dov'era? Afferratene un lembo e sollevatelo. Era proprio lì. Un enorme gigantesco pallone, grande come un fienile. Aiutaci anche tu, George. George aveva il sospetto che ci avrebbero messo molto tempo. O forse no. Fatti da parte, George! Forte, eh? L'aria calda va verso l'alto. Così, quando entra dentro al pallone, tende a sollevarlo. La signora Rankins mi farà salire con lei nella cesta per fotografare i nidi di pianga scarlatta. Sono uccelli. Io sono un esperto in materia. Ehi, George, puoi venire con noi se vuoi. Andrete lontano? No, saliremo e scenderemo subito. E comunque resteremo ancorati. Grazie a questa corda. Ci terrà legati e il vento non potrà spingerci via. Oh, beh, se proprio hai voglia d'andare, George. Ok, ragazzi, decolliamo fra pochi minuti. Torno subito. Sei agile per essere uno che viene dalla città. Oh oh. Non possiamo partire senza la signora. Ci sono delle regole, George. Oh, signora Rankins, credo che stiamo violando delle regole qui. Oh, santo cielo, dobbiamo seguirli. Oh, mamma! Ai ai, povero George, spero soltanto che non sia troppo spaventato. La casa di campagna era un posto fantastico per una scimmia. Anche se a volte George aveva problemi con le regole della casa. È vietato disegnare sulle pareti. Questa è una delle regole, ricordi? Quante volte ti ho detto che il burro sul mais non si spalma con i piedi? Alcune regole della casa avevano un senso, ma altre sembrava che servissero solo a far perdere tempo.
Gli animali sull'albero non dovevano preoccuparsi delle regole della casa. Per questo l'albero gli sembrava il posto perfetto per una scimmia. Sì, l'albero era proprio un bel posto. Ma aveva i suoi lati negativi. Scommetto che adesso ti piacerebbe avere un bel asciugamano morbido e caldo, vero? Andiamo. George non poteva vivere su un albero e allo stesso tempo restare asciutto come in casa. A meno che non avesse avuto una casa sull'albero. Così avrebbe potuto dettare le sue regole. La mattina dopo George si mise all'opera. Per prima cosa scelse il ramo adatto. Poi scelse il materiale, il cartone dell'imballo del frigo. Decisamente gli serviva qualcosa di meno flessibile. Così andò a vedere di cosa erano fatte le altre case. Ehi là, George! Ti interessa il nostro nuovo pollaio? Questo si chiama progetto. Ma certo, a George serviva un progetto. Bella! Appena sveglio, le cose normali possono sembrare strane. Vai a prendere un bicchiere d'acqua? E quelle strane, ancora più strane. Sai, mi alleno per la missione spaziale. Domani è il grande giorno. Farò il mio primo viaggio nello spazio. Almeno spero. George, se vuoi puoi guardare, ma non toccare nulla. Beh, tutto sommato fa bene anche allenarsi a cadere. Buongiorno ragazzi. Voi conoscete il professor Einstein e il professor Pizza? Allora, sei pronto a diventare il primo uomo normale a passeggio nello spazio? Ah, nessuno sulla Terra è più pronto o più normale di me. Lo chieda pure alla mia scimmia. Molto bene, sai qual è la tua missione? Riparare il telescopio spaziale Einstein Pizza. Come questo comune telescopio, ingrandisce gli oggetti lontani. La differenza è che, essendo molto grande, è anche molto potente. È in orbita nello spazio, così non risente della dannosa interferenza dell'atmosfera terrestre. Ci ha mostrato straordinarie immagini di nebulose e pianeti lontani, tutte cose che sono nello spazio. Ma per un guasto si è bloccato e ora punta verso la Terra. Anzi, per essere esatti, punta verso la finestra della cucina del professor Pizza. Per questo da un mese vediamo solo Tony che cucina e il suo cane che lecca una torta. Purtroppo l'ho scoperto solo dopo averla mangiata.
Per riparare il telescopio dovrai sostituire 4 prismabatterie. Oh, vieni qui. Dovrai sostituire anche 3 cilindro-giroscopi. Questo strumento serve ad orientare il telescopio. Per te è difficile da capire, te lo spiegherò un'altra volta. Ma questi sono concetti complicati per una scimmia. No, mi riferivo a te. Oh, certo. Dunque, per aprire il portello Grunsfeld-Smith dovrai usare questo avvitatore. Quando si gira la levetta a sinistra, gira verso sinistra. Se vorrai chiuderlo, sposta la levetta a destra e girerà verso destra. Magnifico, hai sentito? A sinistra per aprire e a destra per chiudere. Semplice. Bene, siamo pronti per il lancio. Allora, per la passeggiata nello spazio uscirò da questa porta e poi la chiuderò, come a casa. Non devi fare nulla, non preoccuparti. La porta è progettata in modo da aprirsi e chiudersi automaticamente. Ma come farò per rientrare? Non vedo nessuna maniglia. Oh, c'è un pulsante segreto? Oh, no! Non mi dite che non c'è alcun sistema per farlo rientrare dopo la passeggiata nello spazio? Vedi, la chiusura automatica è stata un'idea di Pizza. No, l'apertura automatica è stata una mia idea, ma poi lui ha progettato anche la chiusura. Oh, ora dobbiamo annullare la missione, purtroppo. Oh no, vi prego. Mi è venuta un'idea. Se venisse qualcuno con me per aprirmi la porta? No, non c'è spazio per un altro uomo. Un cane che saltella sul marciapiede significa due cose. Uno, che Charky è scappata di nuovo. Due, che George è impegnato in un'altra emozionante sfida a Segui il capo. Per Handley questo comportamento è poco dignitoso. Persino per una scimmia. Presa! È ora di tornare a casa, piccola. Ciao, George! Ci vediamo, George! Se Handley fosse un cane simpatico come Charky. Handley lo ha ingannato. È salito per le scale per giocare. Per George questa è l'occasione giusta per provare la sua nuova palla. Adesso Handley non vuole più giocare. Quel cane non prende mai una decisione. Oh! Un incidente! Adesso facciamo un bel bagnetto.
George decide che per oggi non disturberà più Handley. Ora Handley vuole giocare di nuovo. George non riesce a capire. Ma di sicuro non si lamenta. Non ha mai visto Handley comportarsi così. George pensa di pulire per bene in modo che Handley non finisca nei guai e perda la voglia di giocare. Sei fresco e profumato ora. Oh no! Cos'è successo? La portineria, qualcuno ha... George! George, che stai facendo? Non sei stato tu? Ma allora chi è stato? Tranquillo, devi solo dire la verità. Giorgio non vuole mettere Handley nei guai, ma non ha scelta. Nessuno si arrabbia se dici la verità. Beh, se nessuno si arrabbia... È stato Handley? Oh, senti, George, pensaci bene. Ti sembra possibile che Handley possa aver fatto una cosa del genere? È bello vivere in città e sapete perché? Si può ascoltare musica sempre e ovunque. Per George è una cosa fantastica. Le scimmie amano la musica. E lui non fa eccezione. Steve, per favore, mi esercito per il mio assolo. Il concerto è stasera. Suono un pezzo importante. George è affascinato dai suoni che produce lo xilofono di Betsy. Vorresti provare, George? Per una scimmia niente è più divertente che fare rumore con buffi oggetti. Queste cose colorate si chiamano tasti. Ognuno produce un suono diverso. Ascolta. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Hai visto? Sembra quasi che le note salgano una scala. Prova tu ora. Avanti, prova. Forse con quei buffi martelli ogni cosa può fare musica. L'unico modo per scoprirlo è provare. Betsy, è ora di andare dal parrucchiere. L'hai dimenticato? Devi farti bella per il concerto di stasera. Oh, che seccatura! Devo anche portare lo xilofono dal parrucchiere. Qualcuno potrebbe romperlo. Non possiamo lasciarlo qui, tesoro. Non abbiamo il tempo per tornare a prenderlo prima del concerto. Davvero porteresti tu il mio xilofono a scuola? Oh, George, sei un vero amico! Allora, il concerto comincia alle 4. Lo xilofono deve essere a scuola un pochino prima. Se vuoi posso darti una mano io. Sono un vero esperto di traslochi. George è felice che Steve voglia aiutarlo, anche perché Steve possiede un orologio. Fantastico! Adesso ti spiego come fare. Betsy, per amor del cielo, non sono più un bambino. Cosa credi? So bene come trasportare uno xilofono. Oh, sì, certo, va bene. Allora grazie ancora, George. Ci vediamo al concerto. Oh, sta tranquillo, abbiamo un mucchio di tempo.
Ora George non deve fare altro che aspettare, e aspettare, e aspettare, e aspettare. George, rilassati, è presto. Basta che arriviamo a scuola prima delle... Oh, è tardi! Dobbiamo muoverci. Perché non mi hai detto niente? No, questo strumento è troppo grande. Betsy avrebbe dovuto dirci come fare a spostarlo. Sta attento! Ricordi cosa ha detto Betsy? Se lo rovesciamo potrebbe rompersi. Ho un'idea. Lo smonteremo tutto. Poi metteremo i pezzi nel carrello di Betsy e lo porteremo a scuola. Bim bam boom! Poi lo rimonteremo. Chi ha cervello non fa fatica.